Mascherine all'aperto obbligatorie nelle vie dello shopping e nei luoghi affollati. Comuni e regioni corrono ai ripari per contenere la variante Omicron e salvare le feste in arrivo, già segnate lo scorso anno da divieti di ogni genere. Sindaci e governatori di Mezza Italia stavolta giocano d'anticipo, anche in vista di lunedì, quando verrà introdotto il Super Green Pass. Se Milano è stata la prima metropole a reintrodurre l'obbligo della mascherina in centro, oggi tocca a Roma. Il sindaco Gualtieri ha fermato un'ordinanza valida fino al 31 dicembre. Le zone interessate vanno da Via del Corso a Piazza di Spagna, da Via dei Condotti a Via Ottaviano. Costa poco portarla, mi sembra una cosa corretta da fare. Per essere più sicuri e tranquilli, facciamolo. Stesso provvedimento adottato in altre grandi città da nord a sud. Torino, Genova, Trieste, Bologna, ma anche Firenze, Cagliari e Catanzaro. Dove non è possibile garantire il distanziamento tra le persone, bisogna indossare dispositivi di sicurezza, pena, sanzioni salate. Fino a 1.000 euro, tra le altre, a Genova, Torino e Roma. A Milano i trasgressori dovranno pagare dai 400 ai 3.000 euro. Obbligo previsto anche in molte località turistiche come Cortina. Si parte da oggi fino al 12 dicembre in concomitanza con il ponte e con i primi massicci arrivi di turisti sulle piste da sci. Sicilia e Campania invece sono le uniche due regioni in cui l'obbligo vige in tutte le città, grazie a un'ordinanza firmata dai governatori Musumeci e De Luca.